Pre midi Sì. Grazie a tutti. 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 Appa! Grazie a tutti. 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 a tutti. Grazie a tutti. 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 a tutti... Sì, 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 sì. Oh, Sakwa. Haim. Purus. Ah, Wincha. Na Orrosbi? Palu. Sashwalim Shalam. Takgarhassam. Saila. Tigri Chawasu, Tiii Bayamartis. Tigri Udam-Daf. Udam-Shaus. Daosam. Nutakarumlimuana. Ku Aikaguashta. Mi... Kaoha. Ahatra. Guama. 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 Visi. Guama. Visi. Oh, ah, da. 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 Sì, sì, sì. Grazie a tutti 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 Grazie a tutti